Perchè noi due siamo diversi? Perchè uomo e donna devono sempre differire in qualsiasi maledetta cosa? Sei come la mia moto, sei proprio come lei Andiamo a farsi un giro, forse interiore Dai va là, alza i tuoi comiti e spingi le coste Dai le coste, tutti, vai! Dove lei, andiamo a farsi un giro, forse interiore Cittadini o cittadini o cittadini o cittadini